Nel cortile del maschio Angioino, questa sera, mercoledì 18, la raffinata musica di Riccardo Veno e la sua orchestra invisibile, concerto per sassofoni, flauti, voce e loop organizzato dall'associazione L'altro Sguardo. Sabato e domenica sul lungomare Caracciolo il grande basket dell'NBA, in programma tornei maschili e femminili dei professionisti americani, ma anche gare fra amatori e uno spazio per i bambini e le famiglie. All'orto botanico è cominciata la rassegna di teatro Brividi d'estate. Stasera lo spettacolo umoristico Animali come noi, con Paolo Cresta e Carlo Lomanto. Giovedì sera le atmosfere primo novecento del quartetto papanimico, mentre sabato e domenica andrà in scena Il Vecchio e il Mare di Hemingway. E ancora sabato 21, al Palargine di Ponticelli, l'orchestra e il coro del Teatro San Carlo presenteranno omaggio al melodramma, con musiche di Giuseppe Verdi e Pietro Mascagni. Concerti d'estate in piazza. Venerdì 20, a Piazza del Plebiscito, si esibirà Liga Bue. Lunedì 23 sarà in scena Franco Battiato all'Arena Flegrea, mentre martedì 24 toccherà a Laura Pausini di nuovo a Piazza del Plebiscito.